e ciò a tutti ragazzi sono silver dx in questo nuovo video sono qui su una nuova serie con una nuova serie su gran turismo 2 e la modalità carriera pur di incominciare una carriera con questo gioco allora prima di tutto scegliamo la lingua e incominciamo inizia partita vediamo un poche f quanti fps va 50 fps se bloccato credo spero no spero di no ok allora se non sapete che gioco il gran turismo io non ve lo spiego vabbè un gioco di auto allora gioco di corse soprattutto corse arcade non è simulativo anche se c'è scritto dei real driving simulator poi allora bisogna quanti abbiamo 10.000 crediti bisogna andare a spendere per comprare un'auto per poi da reggiare giustamente noi andiamo a essere della città dove stanno tutti in concessionaria giapponesi perché loro costano di meno e producono di più allora prendiamo nissan mi piace la nissan andiamo su usata prendiamo su usata oh speciale oh madonna che auto no è troppo per me questa auto andiamo su usata prendiamo la minchia queste costano più oddio ecco qua e questa costa 2.000 questo 133 hp nissan silvia qs gc nel 1800 cilindra questo è 133 hp vediamo qualche altro modello sta micro la micro oddio no che schifo di micro di mira gt 146 silvia questa qua 138 sai di quanto dai no noi prendiamo quella più brutta dai cazzo di frecce vediamo quella che costa di meno quella più brutta non è mica tanto brutta dai però 133 hp andiamo qua veloce andiamo ora ci sono rimasti 7.000 allora noi io siccome sono furbo vado a spendere per modificare l'auto e poi cominciamo a fare la gara modifichiamo un po' l'auto come mettiamo robe a caso robe così tanto che fa tanto è vero che i soldi compiù mettiamo lì centralina elettronica cambiamo tutto cambiamo cambiamo tutto elaborazione motore aspirato questo motore aspirato quindi quindi 60 no ciò mi è rimasto 2.000 2.000 lì spendo a cazzeggio andiamo nel menu guardate andiamo al gommista mamma mia andiamo prendiamo gomme della ozita ma cos'è 2.000 questo è bello personalizziamo l'auto andiamo prendiamo quelle colorate c'erano quelle colorate questa dorata minchia questa è bella prendi compra vai ok mi è rimasto 8 crediti possiamo andare a fare la gara coppa sandiata taiti road high speed link non era ring un tempo era ring ora è high speed link riprovo e inizio gara vai trasmissione automatica pronti ripartono i tasti non ho cambiato genasso questi tasti sul controller figlio ozio che bambini mamma mia questa spacca e tutta la spagna e tutta la spagna cazzo fa questa la prima gara guarda che coglioni con quelle macchine di merda la mia invece è più finta dicono un po' lenta un po' lenta per essere normale oe ti mamma mia come gira vai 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 corri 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 mamma mia come mantengo la traiettoria oh un altro volamento questo qua rosso dovrebbe essere no però io sono le ruote più figlie che non riesco a vedermele che io voglio regarmi le ruote vediamo non si vede un cazzo non si vede un cazzo le ruote eccole eccole si intravede le mie ruote non si vede un cazzo non si vede un cazzo diciamolo all'aria scusa che ho imparato il corso degli anni a cercare a questo gioco lanciare in aria le auto impediranno di frenare infatti io il treno l'ho buttato alla mente in questa corso ma forse non l'ho buttato proprio spero che questa serie venga seguita almeno da qualcuno se no mi faccio solo perdere tempo oddio oddio mi raggiunto mi raggiunto no modellità a tampone vai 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 spingelo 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 non farlo passare il passo un altro passo un altro mettiamoci dietro così mi spingi e mi danno la spinta per dio questo è più veloce questo ma cazzo c'è la prima gara la coppa più la coppa amatoriale la coppa sunday no sono tutti tutti i veloci di me che cazzo Mettiamoci dietro, mettiamo l'effetto scia che non esiste ancora in qualche punto Passiamoli così, frino, ho buttato il frino Che marlittune piace quest'auto, quanto è bello Vai vai vai, frena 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 Oh Dio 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 no Non mi devono superare, altrimenti faccio un ground fail Pronto, pronto, pronto Ma non c'è a me che ho speso per ricerche, ho spenduto per qualcosa altro di unDonald Migliorare l'auto Pronto, dai non vale, quello c'è la tua più potente Quello non vale, quello è truccato Aiui aiui Gira, gira, milione gira, non mi sono voluti ad accelerare Sennò per esempio che non ce l'ho fatta Gran fail questa gara ragazzi, gran fail Guardiamoci scia, vediamo Un altro, un altro pollo ne vuole say quelli che la Beh dai almeno il secondo posto ce lo meritiamo Ci rifaremo in un'altra gara Sì, schiaccio Ok, vai, veloce Sì, ok Esci Volevo vedere i cerchioni, privio Ma eccoli là, quanti sono belli Però secondo, dai, secondo Non fa niente, ho visto sempre i soldi, ho vinto I soldi necessari che mi servono per Salvare Sì, salviamo Facciamo un'altra gara Prendiamo Taiti Road Road, come ragazzi si legge? Non so leggere l'inglese, che schifo Partiamo con questa gara, dai Facciamo inizio gara Trasmissione automatica Perché quando cambierò i tasti metterò anche marce manuali Così, giusto per migliorare Ma mi devo ricordare un po' come si gioca Ecco qua Mamma mia che macchina di merda Una micro, una micro, una micro Che ruote, mamma mia Spaccano queste ruote Oddio no, che lentezza Che lentezza Levati, bravo Una lupo Mamma mia, una Volkswagen lupo Volkswagen lupo Oddio no, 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 no Ma perché perdo controllo così con quest'auto? Cioè io toco la levetta analogica del mio joypad Per poco E perde il controllo l'auto Ma come cazzo si fa? Ma che cazzo? Mamma mia È instabile proprio Oddio, oddio, non sbattere È sbattuto Non sbattere proprio Uuuuh, no, che palle No, che palle Questa volta mi riprenderò Questi sono troppo lenti Uuu, mi ha dato la spinta Quella che mi serviva Per incominciare Ui, ui Dai, forse questa gara la vinco Dai, questi sono molto, ma molto più lenti rispetto a quelli di prima Eppure è sempre la stessa coppa Che forse quella era la seconda gara Questa invece è la prima Vai, cammina Frino Vai, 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 corri No, creepy Creepy, no, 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 no Ma non sono io che li spingo, ragazzi Cioè non sono io che li voglio spingere Con la macchina che perde il controllo e va a spingerti Guardate, cioè Ma gira Non sono io che veramente li voglio spingere Come se voi pensate che io no, io non so giocare Non sono io la macchina che tiene va Andiamo, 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 andiamo E' lo so, veloce, veloce, veloce Fugi, fugi, fugi Siamo al primo giro, secondo giro, è passato un minuto e trenta 40, 41, questo giro, un minuto e 40, tempo giro Vai, lascia l'acceleratore, vai, cammina di nuovo Che mostro quest'auto E' così mostruosa, quest'auto è mostruosa Vediamo Ecco, un coglione che ora mi viene e mi supera Quanto so mettiamo? Ah no, non c'è nessuno Di solito quando faccio una curva così Uccide sempre che qualche coglione venga su Ecco, che terapato ragazzi Senza toccare, senza toccare Senza mani Senza mani Freno Vai Anche senza freno ce l'avrei fatta A culo, però Oddio, sento voci sospetti Da qualche parte Vedo il mare buggato Vedo le case buggate Tutto buggato Questo gioco Però, nonostante tutto Un gioco con i controcazzi No, no, no Ti prego Non girarvi Non girarvi Aiuto, aiuto, aiuto Aiuto, aiuto No, no Vedo quel coglione Con quella macchinetta lì Che cos'è? Un carro fune Però cos'è? Quel fuso Scriviamo Scriviamo Scappiamo Scappiamo Come se non ci fosse un domani Corriamo via Vedo lo sfondo Tutto ha fatto in pieno il giro Dai, dai Che ce l'ho fatta Questa cara l'ho vinta ragazzi Questa cara l'ho vinta Trionfa Il primo posto Di SilverDX Se si muove ad arrivare Vai Trionfa ragazzi Vince questa gara L'arriva primo Vediamo Di 872 millesimi Ma Di distacco Ma dai, ce l'ho fatta Vediamo però La macchina Voglio vedere i cerchioni Voglio vedere Come cazzo si fa Vediamo i cerchioni Ecco Com'era il tasso Non lo trovo più Ecco No, ma non questa Ecco la mia macchina Non è bello i cerchioni Guardate Ok, ora basta E' finita E' finito Finalmente Vediamo quanto ho vinto 3000 crediti Mamma mia Questi mi servivano Successivo Continua Salviamo in un secondo momento Sempre se non si spegne il computer In questo momento Eh, se si muove Ecco io Allora Come qualcuno di voi Forse sa Gran Turismo Per partecipare Gareggiare In certe Molte Gare Cioè Ci sono delle restrizioni Tipo vedete questi simboli Free B B A I C I B Sarebbero le patenti Quindi uno dovrebbe andare a fare le patenti Queste patenti di guida Per poi partecipare a queste gare Allora Sono cinque Più una segreta Dopo che Le patenti Sono cinque Allora Facciamo quelle di classe B Ne facciamo tre oggi Partenza arresto uno Partenza arresto due Partenza arresto tre Ne facciamo tre A ogni puntata Poi vediamo Tre o cinque Non lo so Allora Partenza Faccio Ecco Io tagliarmi Partenza arresto Non lo so Sicuramente devo partire Devo frenare da qualche punto Sì Questo è Oddio Come parte Senza avvisarmi Non vale Che palle Quanto è lenta No Quanto è lenta Devo frenare da qualche parte Mamma mia Che lentezza Non ci posso credere È così lenta Oddio Torniamo Torniamo qui C'è ancora non sono arrivato Ancora non sono arrivato Ancora devo arrivare Credio Scommetto che io Prendere il bronzo No Non ci posso credere È uscito Ho fallito Ho fallito Come cazzo si fa Come cazzo si fa A fallire Non freda Questa macchina Come cazzo si fa Muoviti Dai che la dovevo rifare Come cazzo si fa A fallire Raga Non si può fallire Dai questa volta Ecco sono pronto Stavolta Ti ho fottuto Sono partito già Tenendo premuto L'accelerator Ora cerchiamo Di non fallire Siamo quasi arrivati Ehm Siamo quasi arrivati Vediamo Questa volta Non devo fallire Frena Frena Cristo Frena Dai Arrivo Ce l'ho fatta Quanto è il bronzo Lo sapevo Lo sapevo Esci Facciamo la prossima Muoviti Sì salviamo Silverdx Il record Mamma mia Che record Ui Come si cancella Ecco Silverdx Così Vai Facciamo la B2 Con la Fiat Coupé Questa volta Forse è meglio Vai vai Questa volta sono pronto A tenere già premuto Eh lo sapevo Che costronzi Minchia la Fiat Coupé È bella però Minchia è male come macchina Marmittino piccolino Là sotto Ah è pure turbo Motore turbo A quanto vedi Non è aspirato Io pensavo fosse aspirato Mamma mia Come sto male Le luci provo a essere appiccicate Un'immagine sopra Perfetto Vai 800 900 metri Cominciamo a lasciare A frenare Qui Bella devo rifare Questa volta ci sono ragazzi Questa volta non fallirò Mamma mia Come si fa a fallire così Miseramente Non me ne aspettavo Queste frenate Illogiche Da una Fiat Coupé C'è un 57 Mamma mia come scappo Lo so Andiamo andiamo Vai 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 Veloce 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 Non perdere tempo Non perdere tempo Vai Cominciamo a frenare Frena frena Allora questa volta ci siamo Non devo fallire Speriamo Frenerò Da 800 metri Cominciamo a lasciare Frenate 800 metri e mezzo Dai Ho preso l'argento ragazzi Ho preso l'argento Ho preso l'argento Ce l'ho fatta Silver DX Facciamo la B3 Nissan Skyline GTR V-Spec R34 Mamma mia che mostro Eh questa volta non Non mi fotte Mamma mia quanto è bella Quanto è bella Ha un dottore turbo Pure questa 14 15 Ah 26 secondi E' l'uro Quindi in questo caso Ce la farò Ce la farò ragazzi Cominci a lasciare L'acceleratore Frena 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 Peglio di tuttana Frena Vai che ce l'hai fatta Arrivo Preso Argento Mamma mia Che bello Che bello Che soddisfazione Ora Sì Nuovo Di record Sì Un cazzo Usciamo E Torniamo nel menu E vi saluto ragazzi Per questo video è tutto Spero che vi sia piaciuto Commentate se volete Con qualche Qualche volete E Ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Ciao